mamma perro, fai che tempo, damma perro oh buono, buono ok Gioi si sta gravando? si ma no ok andremo a b probabilisci? uscio la prima no, queste cose andiamo sempre a b aspettiamo un po' non, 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 non non,fruitπro un pardonnante da sneppero è capito, altro but, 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 un periodo mi60 Act "- scrisi", ero si ma no i suoi la paura developer e forte Sì, non è il risultato Ok, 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 che ne sono? Si è stato giocato No, tu ti eserci Come on, go, b, go, c'è Come on Per me ne vieno Vai mano Arriba di bomba mano No Bueno Bueno mano No, no, no No, no, no No, no No, no Sinistra mano Boom Due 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 in side No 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 Cosa? Cosa? Oh my god, I don't know where he's going to happen. Let's go! Oh my god, I don't know where he's going to happen. Oh! Hey, I'm going to get the TP1. Don't die, man! Don't die! I'm going to die. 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 This is top 10. Nice. Yeah. 20. I'm going to die. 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 But who are they? I'm going to die. Stop the nightmare. Wait. I'm going to die. It's under me. Good. Wait. How? I'm going to die. I'm going to die. You are going to die now. Good. Let's go. Let's go. Let's go. Okay. Come on, man. Okay? Good. It's fine. Fucker. Okay. No, non so, non so, non so, non so. Potremmo, non so. Ma non ma non. Are you ok? Ecco in mercoledio. c'è però c'è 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 ok un po' come un po' come un po' come un po' non dentro mano non so asban come and come and come and come and come and come and coming uno dentro c'è lui ok, non c'è il gatto ok, vieni si, vieni vieni un po' fuori vieni, vieni che cosa vuoi? vieni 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 è in sinistra il nostro vieni il nostro base, il base, il base il base ci vi guardi andate per crack andate per crack andiamo qui ho trovato sotto il secondo passato e non ho fatto tutti guardate bro guardate ok, sta parlando il pilastrico tranquilo copralo copralo stop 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 no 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 fast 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 un plant ti dico se viene a parare lì io mi io lo vai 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 planta, planta mano scorsi, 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 scorsi non plantare più ho dimbato vai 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 da base massa vieni che sei colpato aspetta mano, aspetta, aspetta, aspetta aspetta eh grazie via, planta, planta ho buttato il coltello c'è da di roba c'è da di roba no è scampi bip ok lupo ok, parla di tirare ok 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 no, non va, la roba ok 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 qui qui è il ok Pilar in medio Aguanta, aguanta Chupi one, chupi one I'm planting, I'm planting bro I'm planting bro Where are mines? Where are mines? Where are mines? Oh, it's not happening in my... No, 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 no Move it, move it Don't run, don't run We are next, we are next Need I'm planting I'm planting I'm planting, I'm planting My dick, my dick, my dick Vieni, vieni qua, vieni qua, pericoloso There's a box, I think One in bomba, mi sta mirando dalla bomba E' da bomba Un sa destra qua, no? Buona mano Ya no? Un bomba, un bomba Un masmo i tenti rilassare non sto nulla non non! non non metto! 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 due metto! sinistra con fu.. uno mass, uno mass vale bene bene i mi metto sui non hooked! non mi gen番ozini no no no! ma vai calla c'è un po' che ora? brety Quanto rimani? Buona mano, buona mano Aspetta, aspetta Due auto, due trasetti, non dici 8 rocchers Non andare in B Oh, uno por son Nooo Ah, il colore Oh, bravo Vabbè, sembra Ma sanno le lente Cosmo Take weapon Oh Yeah Il mio dino Oh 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 Grazie a tutti Grazie a tutti